Il tricolore e l'inno d'Italia risuonano per inaugurare il nuovo Palasport di Vigonza e in prima fila per il varo di questa struttura attesa da decenni c'è uno dei volti più noti dell'Italia sportiva, Yuri Chechi, da tutti soprannominato il Signore degli Anelli, per l'interminabile medagliere collezionato come ginnasta nella specialità dalle Universiadi alle Olimpiadi, passando per un assortimento di titoli mondiali. Incredibilmente comunicativo, Yuri Chechi è entrato subito in sintonia con i ragazzi che forse non l'hanno mai visto in competizione, ha lasciato infatti le gare nel 2004, ma rimangono affascinati dall'icona e da quello che rappresenta ancora oggi per lo sport pulito. Quando De Coubertin diceva l'importante è partecipare, a me ma è importante invece partecipare. Chi la pensa diversamente da me ha ragione e questi ragazzi partecipano, fanno una cosa straordinaria. E ho sempre detto che è meglio una sconfitta pulita di una vittoria sporca. Io non posso vincere barando, non ha senso. Non potrei essere bene. Il campione olimpico, recentemente assunto alla ribalta della cronaca per la terribile svista nei suoi confronti della Federazione Ginnastica, che non l'ha invitato ai festeggiamenti per i 150 anni, ha dimostrato ancora una volta il suo amore per i colori italiani, tifando per il Veneto, candidato ad ospitare le Olimpiadi invernali 2026. Assolutamente sì, e sono convinto che le vinceremo, quindi saranno delle straordinarie Olimpiadi. Credo che è l'occasione per far vedere che anche noi sappiamo fare cose buone. Il nuovo Palasport sarà a disposizione degli alunni delle scuole primarie e delle società sportive, con una piccola palestra e anche una sala convegni. Sono questi impianti nelle comunità, poi neanche tanto piccole, che servono forse più delle grandi comunità, quindi è giusto dare l'importanza a questi progetti che finalmente insomma si realizzano, è molto importante. Un vero assalto di fan muniti di cellulare per il selfie diritto ha circondato di affetto e attenzione il campione olimpico, le cui imprese, la cui simpatia e disponibilità continuano a rimanere nei cuori degli italiani in barba alle dimenticanze di Federginnastica.